L'incontro è stato positivo, sottosegretario Bressa e Barretta, e direi che è un incontro che va nella direzione sperata. Abbiamo parlato ovviamente del futuro e di questa preintesa o intesa che dir si voglia che vogliamo firmare. Così il governatore Luca Zaia, al termine dell'incontro sull'autonomia che si è tenuto a Roma con i sottosegretari agli affari regionali Gian Claudio Bressa e all'economia Pierpaolo Baretta. Sono 5 i tavoli aperti su altrettante materie: sanità, lavoro, istruzione, ambiente e rapporti UE, per le quali è iniziata la discussione. Ne mancano altri 18, sottolinea il presidente del Veneto, ma la macchina è partita e questo è l'importante. Come importanti sono le tempistiche per sottoscrivere l'intesa. Fondamentale che si firmi ovviamente questo provvedimento tra governo e Regione del Veneto alla volta di gennaio. L'obiettivo è quello di fornire indicazioni a chi salirà al governo, in modo che chiunque ci sarà, spiega il governatore Zaia, abbia già stabiliti criteri, tempistiche e modalità per affrontare una trattativa che dovrà continuare in un alveo già tracciato. Anche il sottosegretario Baretta punta a raggiungere un'intesa prima della fine della legislatura. Di arrivare prima che l'attività parlamentare si concluda del tutto ad una preintesa, non so come la vorremmo chiamare, che definisca un percorso e che dia il segnale che si fa sul serio.